Vorrei darti la mia forza per vederti parlare Non di ciò che ti succede ma parlare di te Anche un granello di sabbia che si apprezzo Non mi accontenterò mai Voglio vederlo conquistarsi sempre di più questo palco E quindi devi impegnarti tanto Perché è importante il posto dove stai Grazie per la visione